c'è finale, ma solo inizio. Una scelta, un destino, un esercizio. Figlie dell'aurora, rompo l'oscurità. Sulle spalle hanno la loro verità. Scintille che volano come poesia. Ogni missa aurora è sinfonia. Non sono solo bellezza e sguardi, ma forze del mondo, luci nei guardi. Nel primo raggio lasciano il segno, Miss Aurora, luce che disegna un regno. Yeah, Miss Aurora. Sei luce che illumina la città, un sogno che vola nell'immensità. Cammini sicura, sei tu la regina, il mondo si ferma, tu sei la prima. Brilla nel cuore, brilla nel cielo, sei la stella che spezza il gelo. Muoviti, balla, segui il ritmo, mostra al mondo che è il tuo nome.
che presento eventi e attraverso gli eventi conosco molte persone e attraverso le persone provo anche a conoscere me stessa. Credo nelle mani che sanno unirsi agli altri e alle parole che possono costruire. E credo soprattutto che l'amicizia al giorno d'oggi sia uno dei valori più importanti della vita. È con queste parole che vi accolgo nella splendida piazza Angelo Trevisan qui a Sant'Anna di Piave per darvi il mio e il nostro più sincero benvenuto a quella che è la nuova selezione 2025-26 per un grande tour che sta per partire del concorso nazionale Miss Aurora. L'applauso quindi è sicuramente per le nostre bellezze, per tutti voi gentili ospiti, mamme, papà, genitori, nonni, figli, amanti, fratelli, sorelle, insomma chi più ne ha più ne metta. Un grazie speciale va a tutta la grande famiglia, questa macchina che sta lavorando dietro le quinte da giorni, da settimane per portare in scena tutto quello che state per vedere. Quindi Miss Aurora, organizzato da MT Eventi, Manuela Tabacco, che ringrazio tantissimo, con il patrocinio del consorzio Ville Venete, perché chiaramente, come molti voi sapranno, il concorso in questo format prevede la bellezza di ben 5 location meravigliose che accoglieranno le nostre ragazze, quindi 5 ville diverse che andremo a vivere e a gustarci nell'ambito del territorio veneto. Grazie anche alla splendida realtà dell'amministrazione comunale che ci ospita qui a Sant'Anna di Piave. Tantissimi sono i ringraziamenti, vorrei ringraziare in primis quelli che sono, ovvero i nostri grandi collaboratori, il mitico in console, lui il nostro DJ Nicolò, alle foto Federico Bolzon, il nostro service Alarico, e poi la mitica, la nostra Aurora Cipolato, la Talent Scout. E l'applauso forte lo vorrei sentire per l'instancabile coordinatrice Giulia De Battista. E con noi anche la coreografa Samantha Darici. Chiaramente non possono mancare i nostri media partner, Telecittà, in nostra compagnia, Radio 906, il nostro mitico GD Ferro Team con Mario Bonesi e le nostre ragazze prontissime, carichissime, le belle Beatrice e Giulia, che sono con noi per la diretta Instagram e chiaramente per tutte quelle che sono le interviste post evento. Grazie anche a DJ Channel TV e Spazio Demo Magazine, il nostro videomaker Gianluca Rossi. Vabbè, si dice che le cose bagnate sono quelle più fortunate, però noi siamo anche un po' scaramantici, speriamo che magari soffiando un pochetto questa pioggia mo se ne vada. Allora, Aristotele diceva che la bellezza è la miglior lettera di raccomandazione, ma andrò a chiedere poi magari ai nostri signori giurati che ho il piacere di vedere qui. Saluto intanto, buonasera, vado a presentare a voi pubblico questo splendido parterre in nostra compagnia. Al tavolo con noi quindi per Ottica Borin la signora Isabella, benvenuta Isabella, e con noi la mitica Giulia Bostan, make-up artist, e con noi anche Fiorella Fantin, consulente di immagine, buonasera Fiorella, per tattoo artist Pippo, ciao Pippo, per l'Orton Gioielli, signora Rosanna con noi, buonasera e benvenuta. Cristina per Acquafarm, e sono con noi anche Carlotta Aldighieri, mitica Carlotta, insegnante preziosissima per la scuola di Portamento IT, e poi abbiamo Federico Vettorato per Telecittà, e poi il giudice voto spetta a lei, alla nostra Asia Genovese di MT Eventi. Ricordo che le nostre concorrenti avranno la bellezza di 2 uscite dedicate a loro, la prima in ambito elegante dove la votazione andrà dal 6 al 10 con il voto star, in un voto speciale stellato che vale la bellezza di 11 punti, quindi questa è la prima uscita visibile, quindi potete vedere quello che sceglieranno i nostri giurati a loro piacimento, sicuramente una votazione non basata soltanto sul voto estetico ma
ma Miss Aurora è un concorso che va oltre, perché si valorizza anche la personalità, il portamento, il carisma di ogni ragazza, mentre la seconda uscita dedicata consuetudine al bikini, il voto rimarrà segreto. Bene, credo sia il momento di far parlare la bellezza, di andare a conoscere le nostre concorrenti in gara e quindi andiamo subito ad acclamare e ad annunciare su questa splendida moquette rossa le nostre 18 ragazze. Raccontare il proprio sogno non è mai una cosa semplice e facile, quindi gli applausi sono più che graditi a sostenere queste ragazze. Iniziamo quindi con l'abito elegante, indossano le collezioni di 28.12 abbigliamento e cominciamo con la concorrente numero 1 che si chiama Francesca Confalone. Col sole nei tuoi occhi, la tua forza è un'onda che travolge chi ti tocchi. Barbara, oh Barbara, Ha 14 anni e ci raggiunge da Camponogara. brucia in questa notte senza fine. Barbara, Concorrente numero 1 Francesca Confalone. la tua luce rock ci guida, il tuo spirito ci stringe. Le tue parole sono una canzone, un'armonia di ribellione. Ecco qua i voti della nostra giuria, un bel 7, 7, 7, 7, 8, 8, 7 e 7. Barbara, Francesca, è il turno ora della concorrente numero 2, Sofia Cerotto. Barbara, oh Barbara, sei il fuoco che brucia in questa notte Sofia ci raggiunge da Mira e ha 14 anni. Barbara, oh Barbara, la tua La votazione per Sofia che riceve una 6, 6, 7, 7, 7, 7, 9 e 8. montagne, con te al mio fianco non ho mai paura del E la domani. concorrente numero 3 lei si chiama Matilde De Pieri. Libertà, il battito del mio cuore. Barbara, nel tuo mondo voglio perdermi sempre. Matilde ha 14 anni e arriva da Macon. Oh Barbara, sei il fuoco che brucia in questa notte senza fine. Per Matilde si va con un 7, 8, 7, 7, 7, 8, 8, 7. Il tuo spirito ci stringe. Tuo spirito ci stringe. Come venuta la numero 4, lei si chiama Giada Tellolli. Di Dolo. Juicy, with eyes like stars in the sky. Si va alla votazione quindi con un 6, 7. Rifacciamo. Riparto da sinistra allora, va bene? Allora, un 7, 7, 7, 8, 8. Faccio la passerella anch'io. 7, 7 e 6. In your embrace I find my refuge. Andiamo a conoscere la numero 5.
5, lei si chiama Ariel Viviani. Enchanted beauty, every moment with you, a feeling so. 16 anni, arriva da Cavallino. Your gentle words are music to my ears. Together we can face all our fears. La passione per Ariel in abito elegante con il numero 7, 8, 8, 7, 8, 8, 7, 7. Juicy, juicy, you're my dream come true. In your Benvenuta la numero 6, lei è Greta De Viti. juicy, juicy, enchanted beauty. Ha Treviso e ha 17 anni. A feeling so new. La giuria ha deciso On this stone, votazione come kick it with the 7, 7, 6, 7, 7, 6, 6 e 6. journey that flies. Our love shines like a star without end. Juicy, you are my. È il turno ora della numero 7, lei si chiama Emma Duis. Juicy, juicy, you're my dream come true. Il gioco in casa è di Sandra Di Piave. Juicy, juicy, enchanted beauty. Il voto della nostra giuria: Feeling so new. 9, 7, 8, 7, 7, 7, 6. Concorrente numero 8, Almedina Almedosca. It shines just for you. Barbara, your smile echoes Ha like 18 anni, arriva da Novale. you walk with purpose. The sun in your eyes, your strength's a wave overwhelming. Va in votazione con un 7, 8, 7, 8, 7, 7, 8, 7. In this endless night, Oggi si chiama Giorgia Ruocco. oh Barbara, you rock Ha like 15 anni e ci raggiunge da Campo Nogara. your words are a song. Così è compiacimento dei nostri giurati con la votazione di un 7, 8, 7, 7, 8, 6, 7, 7. With a guitar in hand and an untamed soul. E si prosegue, benvenuto anche alla concorrente numero 10, Vanessa Voisle. Giungerà accontenta Vanessa e ha 18 anni. This endless night, Votazione per lei con una 6, 7, 6, 7, 7, 6, 6,
6. Una delle magnifiche creazioni che ritrovare presso il punto vendita 28.12, ma l'attenzione resta sempre qui, sintonizzati sul red carpet con la concorrente numero 11, Francesca Reale. Ha 14 anni. The number is la votazione, la giuria decide 7, 8, 7, 7, 8, 7, 7, 7. Guarda che lo so. Your right light leads us, your spirit holds us tight. La concorrente numero 12, Aurora Piano. We'll trust tight. Aurora ha 16 anni e ci raggiunge da Treviso. Alla votazione con 8, 9, 8, 9, 9, 8, 9, 8. Seguiamo il turno ora della numero 13, Nicole Santini. Che ha 14 anni. Chiude con un 7, 7, 7, 7, 9, 7, 8, 7. Concorrente numero 14, Mayla Nardin. Con il voto di 8, 9, 7, 8, 8, 8, 8, 8. Lei è Greta De Gasperi. Da 15 anni e arriva da Padova. E anche per lei un 8, un bel 9, 8, 7, 7, 7, 8, 8. Poi se partono gli applausi a noi non dispiace, anzi, riscaldate un pochetto e fate felici le nostre ragazze. Concorrente numero 17, benvenuta Nicole Garlato. Con 15 anni arriva da Mogliano. Si è deciso per lei la votazione con un 6, 7, 6,
7 9 9 6 6. Ogni tuo sorriso illumina la mia giornata. Sei la concorrente numero 18, Andrana Cerniac. Giusy, Giusy, sei il mio sogno che si avvera. Nel tuo abbraccio trovo il mio A rifugio. 17 anni arriva da Venezia. Giusy, Giusy, bellezza incantata. Ogni momento con te, un'emozione mai provata. Sei una 7 8 7 8 8 7 9 8. Dare tutte le nostre paure. Ogni passo che fai lascia un'impronta nel mio cuore. È il nome della concorrente numero 20, lei è Micaela Cinivas. Giusy, Giusy, sei il mio sogno che si avvera. Nel tuo abbraccio trovo il mio rifugio, la mia primavera. Giusy, Giusy, bellezza incantata, ogni momento con te. Per a 16 anni arriva da Marghera e per lei la votazione con un 9 10 7 8 9 8 8 7. Come una stella infinita. Micaela. Giusy, sei la mia vita. Vengo con i Giusy, mitici mixer del nostro DJ Nicolò, grazie sempre per supportare le nostre ragazze. Io vorrei ringraziare anche i nostri partner, il Consorzio Ville Venete, Academy Model. Un grazie speciale anche a chi poi fa sognare con i propri oggetti, con le proprie realizzazioni, con l'artigianato vero e proprio. Sto parlando di Murano Design, che realizza i mini scettri delle vincitrici per le selezioni, e Mitril Gioielli, che realizza invece le corone per le selezioni. Un grazie speciale va anche a Ottica Borina, Gioielleria Lorenzon, a Calzature Principe, a Diego Fiori, Ingaeria e Fashion Food, e con noi anche Gioscheo, Tattoo Artist, Acqua Pharma, 28.12 Abbigliamento, Estetica Aliem, MT Portamento, Beauty Fashion by Sergio, e grazie anche a Giulia Sai, Makeup Artist. baila sotto le stelle, fuoco e passione, che meraviglia. Gira, gira nel cielo dorato, se il Uscita sole. ufficiale in bikini, questa volta il voto è segreto e resta segreto fino al momento della raccolta delle schede e giustamente del conteggio. E quindi proseguiamo con le nostre concorrenti in gara con un indosso del partner del brand Seabox Abbigliamento. Richiamiamo in scena quindi la concorrente numero 1, Francesca con Cuore, ogni passo un'emozione, serena sei pura vibrazione. Baila, baila sotto le stelle, fuoco e passione, che meraviglia. Gira, gira nel cielo dorato, sei il sole che illumina il mondo incantato. Rosso come il la concorrente numero 2, Sofia Gelotto. un sogno splendente, ogni giorno è un regalo per te, serena regina di questa fiesta. Baila, baila senza paura, questo momento Concorrente numero 3, Matilde De Pieri. danza nel tuo sorriso, felice anniversario Serena. Serena.
chitarre cantano forte, palma sbattono nel cuore, ogni passo un'emozione. 5 Ariel Viviani. Baila, baila senza paura, questo momento durerà per sempre. L'amore danza nel tuo sorriso, felice anniversario. Numero 6 Greta De Vitti. La numero 7 Emma Dulis. Come che canta nel vento, Che le nostre ragazze indossano un outfit di Seabox. firmamento. Carla, ogni passo che fai Rete numero 8 Almenina Ahmedovska. nei miei sogni, sei la luce che illumina il mattino, il fiore che cresce vicino al cammino. Carla, nei tuoi occhi Torniamo c'è alla numero 9 Giorgia Ruoco. raccontare, sulle tue spalle si posa la sera come un velo di stelle, dolce e sincera. Turno ora della concorrente numero 10 Vanessa Volpe. Un motivo che mai va via, sei la luce che illumina il mattino, il fiore che Concorrente numero 11 Francesca Reale. cammino. Carla, nei tuoi occhi c'è il mare, un mondo intero da raccontare. Segue la numero 12 Aurora Piano. Che possa oscurare il tuo spirito che continua a brillare. Carla, sei un dono E speciale. si prosegue in passerella la numero 13 Nicole Santini. Può finire ogni giorno che passa ti porta qui nel cuore di chi ti ama, vivi così. Concorrente numero 14 Maila Nardina. Luce senza tempo, un bellezza che il cielo serba dentro. Si va con la numero 16, lei è Greta De Gasperi. Nel cielo d'estate una stella è caduta, 14 luglio, notte infinita, le strade Con la deserte, numero 17, lei è Nicole Garlato. ricordi lontani che tornano a galla. 14 luglio, una data che resta. E arriva la numero 18, Andrana Cerniac. Lacrime e sorrisi, pioggia e sole, un amore passato, un sogno nel cuore.
andata in bikini con la concorrente numero 20, Michaela Ciribas. Ci ho rubato, le mani si sciolgono, il tempo si ferma, il cuore si spezza, ma il ricordo rimane, non scompare mai. 14 luglio, una data che resta, dolce amaro, sapore. Io vi ringrazio, gentile pubblico, per questo applauso che parte. Adesso si va un attimino alla raccolta delle schede. Tutto bene, signori giurati? Tutto bene, mi piace questo sorriso di risposta. Allora, beh, sappiamo che settembre è un po' un mese di transito, no? Non è più estate, non è ancora autunno, forse quasi inverno, ma dipende. Lascia sempre un po' un sapore di malinconia perché ci lasciamo il mare alle spalle, ce lo dimentichiamo, quindi un po' di nostalgia, però con la stessa trepidazione e ansia attendiamo la neve. È un po' strano questo periodo. Adesso però io vedo un po' tutti fermi, un po' troppo fermi. Vorrei adesso catapultarvi in un mondo elettrico, frizzante, dove sicuramente ci coinvolgerà e tutti noi prenderemo parte integrante a questo spettacolo che tra poco avremo il piacere di vedere qui sulla moquette rossa. Sto per presentarvi la scuola di ballo Dubuff Boogie Dancer che nasce nel 2009 con questa bellissima idea del suo maestro, nonché 11 volte campione italiano, nonché campione anche con grandi partecipazioni alla Coppa del Mondo, quindi lui con questa grande passione è riuscito a trascinare, a coinvolgere e portare a sé anche tantissime altre persone, rendendo veramente una presenza a eventi, a sagre, a festival che vanta la bellezza di 4.000 persone che l'hanno conosciuto un po', si può dire, in tutto il mondo, in tutte le piazze. Quindi con questa carica contagiosa, il suono del boogie boogie, sta per entrare in scena l'esibizione di ballo del Dubuff. Prego ragazzi. Infilo le dita nel buio, inseguo le ombre nel parco, echi solitari nella mia testa, ballo come un morto che cammina. Gli stivali calpestano il terreno così freddo, occhi chiusi sto diventando audace, bagliore di neon nella notte, non riesco a sfuggire alla luce accecante. Notte contorta e luce frenetica, ballando già fino al mattino luminoso, gira la ruota dei sogni infuocati, fai a pezzi le urla silenziose. Capelli in testa, dimostra che non ho tempo da perdere, il sudore gocciola dal tono febbrile, ogni mossa è un glitch perfetto. Guardo la luna ridendo forte, ho perso la testa tra la folla, le dita schioccano, le mie ossa si scontrano, ho perso tutto, niente da nascondere. Notte contorta e luce frenetica, ballando c'è fino al mattino luminoso, gira la ruota dei sogni infuocati, sogni, fa pezzi e urla silenziose. Wow, per questa atmosfera super coinvolgente.
Wow, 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 tutte American Gangstyle, grazie mille Matteo, grazie, alla prossima, Anche ai nostri fedelissimi del grande famiglia di Miss Aurora, siamo qui e do il benvenuto anche a coloro che ci hanno da poco raggiunto in questa bellissima piazza che questa sera ci ospita per dare omaggio a quella che sarà la lunga cavalcata della rappresentazione del Tour 2026 di questo grande concorso nazionale. In realtà dietro c'è una bellissima storia perché è un format che esce dai classici e blasonati concorsi di bellezza e come tutte le storie c'è una storia che merita di essere raccontata, però non vi voglio svelare tutto subito perché gli appuntamenti sono veramente tanti e quindi vi invito anche un po' a seguirci sui social e a curiosare anche tra le storie che le nostre ragazze postano puntualmente, nonché anche quelle messe in onda dalle nostre mitiche Beatrice e Giulia, che ringrazio qui. Che c'è? Che mi fate segno? Dopo. Ok. Allora, adesso è arrivato il momento di presentarvi un altro dei nostri partner, un altro brand importantissimo e di lustro e di pregio. Stiamo parlando di Gioielli Lorenzon, quindi adesso il benvenuto va a questo partner della nostra serata e vorrei portarvi questo viaggio che dura da oltre 100 anni tra riflessi di luce, forme sinuose e innumerevoli sfaccettature, perché si sa, ogni prezioso è unico come chi lo indossa. Partiamo dal lontano 1910 con l'amore per i meccanismi di precisione e per l'antica arte della gioielleria che sostiene Lorenzon Gioielli. 4 generazioni di esperti, gioiellieri e orologiai si sono avvicendate, pensate un po' tutte animate e accomunate dalla passione e dalla dedizione per gli orologi di alta qualità, gioielli e gemme. Ed è proprio da questo che vogliamo partire con Lorenzon Gioielli. I nostri cuori legati, Venezia testimone di un amore senza fine.
nascondere anche quei segreti che solo le gemme possono celare. Grazie ragazze e grazie ancora a Lorenzona Giulielli. Forte per l'artigiano, per l'artigianità, per la manualità, e adesso in scena un altro brand importante di lustro per la sfilata di Gioscheo, tutta dedicata a questo brand che creazione dopo creazione ha preso forma autonomamente, e quindi nasce proprio da questo il desiderio di creare questo marchio. Come tutti gli autodidatti dice di non avere regole né canoni ai quali si attiene, e ciò che prosegue primariamente è il raggiungimento di un equilibrio tra la dimensione e la forma. È arrivato il momento di far parlare le creazioni della sfilata Gioscheo. Le luci brillano, la notte è giovane, il ritmo ci prende, non possiamo fermarci. Le scarpe da ballo, i vestiti eleganti, questa serata è nostra, andiamo a divertirci. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore, danziamo fino all'alba. Il swing ci guida, la pista ci chiama, le risate e i sorrisi riempiono l'aria. Un giro, un salto, mani al cielo, con il jive nel cuore tutto è possibile. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba. In questo mondo di ritmo e colori, lascia che il jive ci porti lontano. Insieme a te niente ci potrà fermare, con la musica nel cuore possiamo volare. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba. In questo mondo di ritmo e colori, lascia che il jive ci porti lontano. Insieme a te niente ci potrà fermare, con la musica nel cuore possiamo volare. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba.
Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore, danziamo fino all'alba. Faccio un applauso veramente per questa splendida collezione indossata da alcune delle nostre concorrenti. Ritorno al centro, le formazioni ormai di stare agli angoli. Tutto bene signori? Non è ancora finita, c'è ancora tanta roba da mostrarvi. Poi noi donne piace sempre questo momento dedicato alla moda, no? Perché poi si sa, la moda è sempre più un fenomeno effimero, però piace molto anche agli uomini negli ultimi tempi, prende sempre più piede, quindi chissà. Adesso entra in scena un altro brand importante in nostra compagnia questa sera, parliamo di Principe Calzature, una boutique che si trova proprio qui in galleria. E calzature, brand donna, uomo, abbigliamento e accessori che da più di 50 anni esercita la sua attività nei suoi punti vendita di Jesolo, San Donà di Piave e Udine. La ricerca dettagliata dei migliori brand e prodotti del momento è ciò che lo caratterizza, come anche la varietà della sua scelta. A voi Principe Calzature! Luci accese sulla passerella, catturando ogni stella. Moda, stile, pura magia, ogni passo una sinfonia. Siamo qui per brillare, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia.
tessuti che fluttuano nell'aria, colori vivi, è una fiera. Ogni sguardo, ogni movimento, è un momento di puro incanto. Siamo qui per brillare, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia. Senti il battito, seguilo, ogni battuta ci guida. Moda e musica uniti, in questa notte siamo infiniti. Siamo qui per brillare, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia. Moda, ritmo inarrestabile, ogni passo indimenticabile. Siamo stelle, siamo il futuro. In questa sfilata tutto è puro. Siamo qui che fluttua nel... E giusto per citare, qualcuno diceva che la moda prima di tutto è l'arte del cambiamento. Un personaggio a caso, certo John Galliano diceva questo. E adesso la storia che sto per raccontarvi è una storia che parte da una ragazza, da una giovane signora, da una mamma, da una moglie, si chiama precisamente Giorgia, e ha una forte passione per la moda. Ha lavorato in questo settore come dipendente all'inizio, ma dopo essere diventata, come molte di noi, mamma, le cose sono cambiate, no? Forse sa, gli orari, le necessità, i bisogni, e le tante cose che si intrecciano poi nella vita, anche le giornate fatte di alti e di bassi, però poi è riuscita a trovare coraggio, la giusta spinta per mettere in scena quello che era un sogno, no? Spiegare il proprio sogno, si sa, non è mai cosa da poco. Grazie Giorgia, benvenuta a te con il tuo piccolo ma grande mondo che cambia continuamente, proprio perché la moda cambia e noi donne necessitiamo spesso e volentieri di cambiare. Stiamo per vedere in scena, e quindi a voi, la bellezza del negozio di abbigliamento 28.12. Vogliamo presentare le creazioni come l'abito che indosso, tanta la voglia di stare in mezzo alle persone, questa necessità che condivide fortemente con tutti voi, la titolare Giorgia. Quel sogno che aveva nel cassetto lo ha aperto nel 2024, precisamente il 6 aprile, ha inaugurato il suo negozio ad Alvaredo di Vedelago, in provincia di Treviso, in via Brenta numero 7. Un negozio di abbigliamento donna con prezzi accessibili a tutti. Potete trovare abiti da cerimonia, nonché completi eleganti, abbigliamento casual e sportivo. Insomma, una volta entrati vi innamorerete sicuramente di tutto ciò che vi circonda. Non si esce di certo con mani vuote, ma anzi con qualcosa in più, qualcosa da raccontare, che racconterà sicuramente la vostra personalità, con capi di tendenza semplici ma sicuramente di impatto. Un'emozione per sempre che vive dentro di me, come un soffio di vento che non si ferma mai. E quando penso a te sento il mare dentro me, un'emozione per sempre
che mi trascina con sé. Negozi di abbigliamento, dove all'interno potrete trovare anche un angolo dedicato al bijou con collane, orecchini e braccialetti, tutto in acciaio, con un vasto reparto dedicato anche al mondo delle borse. Insomma, all'interno del punto vendita uscite vestite dalla testa ai piedi. Potete seguirli anche su Instagram, la pagina 28.12 abbigliamento e il sito www.2812.com. Grazie Giorgia, e questa era il tuo sogno. Grazie per essere stata con noi, per aver impreziosito le nostre concorrenti. Adesso vi vogliamo presentare un altro brand importante che ha collaborato con noi questa sera. Sta per entrare in scena Ottica Borin, che nasce nel lontano 1956. Professionalità, competenza hanno portato a sviluppare questa realtà in una struttura sempre più ampia e che conta ad oggi diversi negozi, da Caorle a Jesolo, a Sant'Ona a Mestre, per arrivare all'ultima apertura a Verona. Ottica Borin in scena per voi.
79, giorni di sole, spiagge dorate, lui con un cuore che batteva veloce, incontro a lei un sorriso e un battito mancato. Oh, quelle notti estive con le stelle che brillavano nel cielo sotto la luna, i nostri cuori in sincronia, un amore giovane che ci faceva volare, passeggiate lungo la riva del mare, le onde che ci accarezzavano i piedi, risate e sguardi che dicevano tutto, un sentimento che non dimenticherò mai. Oh, quelle notti estive con le stelle che brillavano nel cielo sotto la luna, i nostri cuori in sincronia, un amore giovane che ci faceva volare. Anni dopo il ricordo rimane di un'estate, di un amore che non si spegne. Chiudo gli occhi e torno a quei giorni, un ragazzo, una ragazza e il mondo era nostro. Gite in bicicletta nei campi dorati, il vento tra i capelli, la libertà negli occhi, pomeriggi a guardare il tramonto sul mare, con il cuore che batteva, non volevo più andare via. Oh, quelle notti estive con le stelle che brillavano nel cielo sotto la luna, i nostri cuori in sincronia, un amore giovane che ci faceva volare. Estate del 79, un sogno che non muore mai, nel cuore quel ragazzo vivrà sempre lei. Un amore d'estate che ci faceva volare, una storia che rimarrà per sempre nel tempo. Ottica Borin. E adesso si ritorna a tenere il tempo, il ritmo, soprattutto il divertimento con la mitica crew, quella del Whoop insieme alla Boogie Dancer con Matteo Ballarin e tutti i suoi amici.
Grazie a Matteo, è sempre emozionante tenere il ritmo, il sound in tua compagnia. E adesso è arrivato un altro momento magico dove ritorna la bellezza con le nostre finaliste che vorrei presentarvi. Chiaramente parliamo delle finaliste 2025, le andiamo a conoscere una a una e l'omaggio è per voi con Miss Aurora 2025 Ginevra De Biasi. Murano Design, la bellezza degli scettri e delle corone. La nostra Miss, eccola qua, Miss Aurora 2025, Ginevra De Biasi. Andiamo a conoscere e presentarvi Miss Rialto Asolo, Chiara Fabian. L'abbiamo già vista prima a rappresentare uno dei nostri brand di eccezione per la serata. Parliamo di Miss 28.12 abbigliamento Giulia Bellati. Atelier Giusy Alessia Body. Anche per Miss Felicità 2025 Ambra Forti. Sotto il sole, senza preoccupazioni, la spiaggia ci accoglie con 1000 emozioni. Con noi anche Miss Spazio Demo Magazine Alessia Brusadina. Prende, estate da favola, balliamo insieme fino all'aurora. Non serve altro che il mare e la luna, questa notte sarai tu la mia fortuna. Sabbia dorata, piedi nudi che ballano, nell'aria i suoni. Poi abbiamo con noi Miss Aliem Amelia Poleshikov. Quest'estate brilla di luce nuova e estate da favola, balliamo insieme fino all'aurora. Non serve altro che il mare e la luna, questa notte sarai tu la mia fortuna. Stati che scintillano, stelle che danzano nella notte calda. Per presentarvi Miss DR Veneto 2025 Gianina Musac. In questa favola il tempo non esiste più. Venti caldi che portano profumi. Noi anche Miss Fashion Food 2025 Sofia Moretto. Tramonti incantati, notti stellate, sogni mai spezzati.
brillano, stelle che danzano nella notte calda. Facciamo un applauso a queste splendide finaliste. Da qua si apre un mondo per loro lavorativo, ma ancora di tanta crescita, e sicuramente faranno parte di questa grande agenzia MT Eventi di Venezia. Bene, siamo pronti, che dite, per dare il verdetto finale, come si suol dire. Giustamente lo chiudiamo questo sipario per questa prima selezione. Ricordo che andremo a premiare 6 fasce, ma soltanto le prime 4 premiate accederanno direttamente alla finalissima di agosto. Ringrazio anche per l'omaggio floreale offerto dalla fioreria Diego Fiori di Paludetto Diego, via Eraclea 2 a Sant'Anna di Piave, dove l'arte dei fiori diventa chiaramente poesia. Quindi grazie mille anche alla fioreria Diego. Bene, siamo pronti per iniziare. Grazie Manola, possiamo avere un applauso, è qui bella insieme alle nostre Giulia e Carlotta a curare tutto quello che insomma avete visto. C'è veramente una grande macchina che lavora dietro le quinte e vorrei veramente fare un applauso anche alla nostra coordinatrice coreografa, che insomma Samantha se lo merita tutto. Allora, vorrei invitare Cristina per Acquafarma, che dici? Per andare a premiare la fasce brand. Le fate uscire tutte prima? Ok, allora le rivediamo per la passerella, tutte quante le nostre concorrenti di questa prima tappa di un grande tour che ci aspetta per il 2026. Vi chiedo l'ultimo applauso, quello più forte. Ogni tuo bacio è un dono sincero, nel tuo abbraccio trovo il paradiso, con te al mio fianco il mondo improvviso. Roberta, sei la mia stella brillante. Che ci raggiunge, è un piacere. Ci spostiamo davanti però, perché sennò non ci vedono proprio. Benvenuta Cristina di Acquafarma. Tua parola è una melodia, i tuoi occhi. Siamo più centrali. Allora, aspetta, perché poi io con le carte ho fatto un liceo artistico quella volta. Troppe carte ci abbiamo, direttore, troppe carte. Allora, con Cristina di Acquafarma andiamo a premiare appunto la Miss, la fascia Acquafarma, con un gioiello offerto da Acquafarma e il premio MT Portamento. E questa sera se la porto a casa la concorrente numero 18, Andrana Cineac. Ogni giorno insieme è un'avventura, un viaggio d'amore senza paura. Roberta, sei il mio sogno dorato, nel tuo amore sono rapito, incantato. Con te ogni momento è speciale, il nostro amore è un segreto Senti la tua bellezza. tuo bacio. Tattoo Artist Filippo Tattoo Artist, benvenuto. Con lui andiamo a premiare un'altra fascia, i nostri brand protagonisti questa sera. Questa sera il titolo va alla concorrente numero 3, Matilde De Pieri. Sei la mia musa ispiratrice, il tuo amore una dolce meraviglia. Nei tuoi occhi vedo il futuro, con te ogni sogno diventa puro. Roberta, amore mio. Grazie, complimenti anche per la tua arte, andatela a visitare, curiosare anche sui social perché tanta creatività, dove l'inchiostro parla, racconta storie anche lì. Proseguiamo,
andiamo a chiamare colei che premierà quindi la prima fascia, quarta classificata di questa prima tappa del Tour di Miss Aurora il prossimo 2026, Giulia De Battista, ovvero Miss Fashion Food 2023, riceve una cena per due presso il salotto Aldrighetti, premio Aliem, premio Susi Shop e un premio MT Portamento. Quindi la quarta fascia di Miss Fashion Food che accede direttamente alla finalissima di agosto, questa sera con il punteggio di 124 è la concorrente numero... e dai, domani lo punto, giuro, domani lo metto all'8, poi se lo vince ritorno qua. Concorrente numero 16, Greta De Gasperi. La terza fascia, quella dedicata appunto a Ottica Borin, che accede anche lei, la finalissima di agosto, voi se vuole andare direttamente alla finalissima, insomma va bene uguale, riceve un premio Ottica Borin, quindi che ringrazio ancora una volta, un premio Aliem, fiori offerti dalla fioreria Devo Fiori, un premio anche da 28.12 abbigliamento, premio Natalia Longo e un premio MT Portamento. Quindi fascia Miss Ottica Borin va alla concorrente con 125 punti, la numero 14, Maya Nardina. Sei la mia luna, in ogni giorno, in ogni fortuna, con te al mio fianco, nulla è impossibile, insieme per sempre, in un amore invincibile. Le tue mani nelle mie, un calore infinito, ogni bacio un'eternità, ogni abbraccio un invito, nelle tempeste della vita, tu sei il mio rifugio, con te tutto è... si sale sempre di più, intanto andiamo a salutare intanto Andrea per Gioielli Lorenzon, con lui la fascia di seconda classificata Lorenzon Gioielli, che lei è direttamente alla finalissima di agosto, un premio chiaramente a cura della Lorenzon Gioielli, premio Aliem, premio Arteface, premio 28.12 abbigliamento, i fiori offerti da Fioreria Diego e premio Natalia Lungo più MT Portamento. Insomma, premiatissime queste ragazze. Quindi la seconda fascia premiata questa sera se la porta a casa con la bellezza di 132 punti la concorrente numero 20, Micaela Cirivas. Con te al mio fianco, nulla è impossibile, insieme per sempre, in un amore invincibile. La notte è giovane, la luna brilla, suoni
che pulsano, il ritmo mi conquista. Le luci che scorrono, la vita è un... Adesso vorrei chiamare Sara e Roberto, titolari di Gaeria. Se Sara mi sente, hai il microfono. Vieni Sara, ti stiamo aspettando, perché con i titolari di Gaeria che hanno giustamente promosso e sostenuto l'evento di questa sera con il patrocinio, ricordo, Ville Venete, un format che prevede la bellezza di 5 location eleganti, imperiali del nostro circuito del Tour di Miss Aurora. Tanto diamo il saluto a Roberto. Andiamo a premiare quindi Miss in Gaeria, riceve il mini scettro realizzato da Murano Design, corona realizzata da Mitril Gioielli, il premio Aniem, premio in Gaeria, l'ho dedicato anche a 28.12 abbigliamento, un premio di Giosteo, di Fiori, di Diego Fioreria, premio Natalia Longo e premio Metti Portamento, più uno shooting fotografico con Focus Rouge e un shooting fotografico con Federico. Una Miss che parte decisamente carica, la premiatissima Miss in Gaeria questa sera nella splendida Piazza Angelo Trevisan che ci ospita è con 139 punti la concorrente numero è la concorrente numero, dai, fatevi un sorriso ragazzi, concorrente numero 12. Viviamola alla grande, viviamola alla grande, viviamola alla grande. Un tour che vi aspetta, in nostra e in vostra compagnia. Ringrazio chi mi ha dato fiducia di essere questa sera qui in casa sua, quindi grazie Manola Tabacco, a tutto il tuo staff e soprattutto a voi ragazze che ci permettete di lavorare, di essere qui e di sognare assieme a voi. Vi applaudo insieme a questo pubblico che ci ha tenuto compagnia, vi ringrazio i signori giurati, la vostra professionalità, ringrazio voi famiglie, voi genitori, tutto il nostro grande staff, Giri Ferro, le nostre Beatrice e Giulia che seguiranno le interviste post evento e ha curato la diretta in streaming. L'appuntamento è per gennaio 2026 e baciati dai riflettori, io vi auguro un buon proseguimento di serata, una buona vita e soprattutto grazie a tutti coloro che credono nella bellezza dei propri sogni. È stato un piacere, buona